ci troviamo in casa. E cosa è successo? È successo che la lavastoviglie non lava più come deve lavare. Purtroppo sembra che la pompa principale sia danneggiata, non porta più la pressione necessaria per il lavaggio. Quindi non essendoci pressione, le ventole che sono all'interno non girano più come dovrebbero girare e di conseguenza i piatti non vengono lavati correttamente. La lavastoviglie purtroppo ha più di 20 anni, andiamo a vedere se è possibile ripararla. Partiamo. Questo è l'interno della lavastoviglie, come vedete ci sono le due ceste, quella inferiore e quella superiore. Su quella superiore qui sotto c'è una delle due ventole. Su quella inferiore la ventola si trova lì. Questa è la girante inferiore, come vedete sopra ci sono una serie di fori, come ci sono una serie di fori sotto. La pressione dell'acqua che fuoriesce dagli ugelli permette alla ventola di girare. Se la ventola non gira, chiaramente i piatti non si lavano. Una è qui e una si trova sulla cesta superiore. Eccola qua. Quindi adesso andremo a estrarre la lavastoviglie dal mobile e la porteremo in laboratorio e inizieremo l'operazione di riparazione. Bene, ora andremo a togliere il pannello frontale. Per togliere il pannello frontale è sufficiente togliere i tappi che si trovano qui. Uno, 2. Qui sotto troveremo due viti. Bene, una volta tolte le viti andremo a chiudere la porta. Per estrarre il pannello frontale bisognerà alzare in modo che si sganci sotto, aprire sotto e abbassare il pannello. Eccolo qua. Perché ci sono due agganci sopra e due agganci sotto. Per estrarre la lavastoviglie si andranno a togliere anche le due viti che sono sotto a questi tappi, che vanno a bloccare la lavastoviglie al mobile. Quindi, un'altra cosa da sapere, come avete visto, la porta torna su da sola. Qui sopra ci sono due viti che servono per caricare le molle di richiamo della porta. Quindi vanno allentate in modo da scaricare le molle che tengono la porta. Ok, togliamo i tappi qui sopra, 1, 2, e qui dentro troveremo due viti. Per togliere queste viti vi consiglio di usare un cacciavite magnetizzato, perché se le viti potrebbero cadere all'interno e poi le perdete. Quindi una e due. Adesso andremo a togliere il battiscopa che è qui sotto, dopodiché sotto la lavastoviglie ci saranno altre due viti che saranno per il livellamento. Bisogna abbassare i piedini in modo che la lavastoviglie scenda e non vada più a toccare sul piano superiore. Per tirare fuori la lavastoviglie andremo ad allentare i piedini posteriori con queste viti, ce n'è una per parte, una qui e una qui, che naturalmente è bloccata, poi qui sotto ci saranno altri due piedini da allentare. Bene, una volta allentate le viti che tengono la lavastoviglie immobili e allentati i piedini qui sotto che vi ho fatto vedere prima, i quattro piedini, i due posteriori e i due anteriori, possiamo andare ad estrarre la lavastoviglie. Chiaramente prima di togliere del tutto dovremo sganciare anche i tubi di scarico e di alimentazione. Quindi tiriamo fuori. Eccola qua. Molto bene, pronta da portare in laboratorio. Bene ragazzi, come vedete ora siamo in laboratorio, andremo a ribaltare la lavastoviglie sottosopra per andare a guardare cosa c'è nell'alloggiamento pompe. E qui sotto nella parte sotto qui della lavastoviglie appunto è alloggiata la pompa principale, che è quella dedicata al lavaggio, e la pompa di scarico. Eccoci qua, come potete vedere qui c'è la pompa, questa è la pompa di scarico, la pompa che interessa a noi è lì dietro, quindi andremo a aprire anche il fianco di là e poi il fondo.
Ed ora che abbiamo tolto i fianchi, togliamo il fondo. Una volta tolti i fianchi, la parte posteriore e la parte anteriore, bisogna andare a togliere i piedini per riuscire a estrarre la lamiera di fondo. Quando andremo a rimontarli bisognerà fare attenzione a questa cava, si mette a fuoco, a questa cava che c'è lungo la vita del piedino. Questa è quella che permette al piedino di non girare. Okay? Quindi quando andremo a registrare il piedino posteriore tramite quell'asta che avete visto collegata all'avvitatore, il piedino non girerà attorno. Bene ragazzi, finalmente siamo arrivati al vano pompe. Il vano pompe è quella parte inferiore alla lavastoviglie, perché come avevo detto prima l'ho girata sotto sopra. Qui dentro troviamo il livello anti-allagamento, che è quello che genera l'allarme appunto di allagamento e spegne il ciclo della lavastoviglie e attiva la pompa di scarico. Poi troviamo la resistenza che scalda l'acqua qui sotto, troviamo la valvola di carico acqua e la pompa principale, che è quella che secondo me ha il problema. Però in questo caso, guardando, potrebbe essere o la pompa principale o il motore che regola la pressione della pompa. E qui dentro c'è un sistema che aumenta e diminuisce la pressione della pompa. Dopodiché troviamo anche il livellostato, che è quello che determina il livello dell'acqua all'interno della lavastoviglie. Ora andremo a smontare la pompa per vedere se la girante è integra e vedere il funzionamento del motorino che varia la pressione. Come potete vedere qui sulla pompa c'è stata una perdita o c'è una perdita, e la perdita probabilmente sicuramente è fra l'albero e la girante. Adesso andremo a smontarla per vedere se è recuperabile, ma ho paura che la spesa superi il valore stesso della lavastoviglie. Quindi smontiamo e vediamo. Una volta tolta la pompa possiamo vedere anche il livello massimo a sfioro, che è quello che serve nel caso in cui il livellostato non fermasse l'acqua in tempo, l'acqua potrebbe scaricare da qui sotto, arrivare sulla vasca e fermarsi tramite il micro che è lì in fondo, quello che vi ho spiegato prima. In più vediamo anche la termocoppia della temperatura massima dell'acqua. Bene, questa è la pompa, vedete qui c'è il condensatore, questa è la chiocciola della pompa, il motore qui dietro, questa parte nera invece è il motorino che serve per variare la portata dell'acqua, quindi può portare l'acqua solo sopra, solo sotto, solo sulla ventola sopra, solo sulla ventola sotto oppure su entrambe. E niente, andiamo ad aprire, vediamo se riusciamo a fare qualcosa, ma purtroppo, come vi dicevo anche prima, c'è una perdita sul motore, quindi probabilmente la guarnizione qui sotto, e la chiocciola è termosaldata, quindi non è possibile aprirla. No, come potete vedere c'è una paletta qui dietro che viene azionata da questo motore. Questa paletta ruota all'interno di questo foro e va a selezionare quale parte si vuole utilizzare, appunto, o questa, o a parzializzare entrambe. Come potete vedere questo motore è alimentato a 220, eccolo qua, quindi possiamo alimentarlo direttamente dalla rete elettrica, chiaramente con le dovute precauzioni. Dalla parte di qui sono scritte le connessioni, come potete vedere motore, comune e sensori. I sensori sono quelli che determinano la posizione appunto della paletta parzializzatrice. Andremo quindi a collegare i due fili, uno sul motore e uno sul comune. Ora andiamo a collegare, eccolo qui, come potete vedere ruota, se ascoltate il rumore, questi sono i sensori, 1, 2 e 3, molto bene. Questa valvola funziona, quindi o non arriva l'alimentazione alla valvola o c'è un problema sulla pompa. Bene, fatti i dovuti collegamenti, fase neutro e condensatore che è lì dietro, andiamo a vedere se il motore gira senza problemi. Molto bene, anche il motore è in ordine. Bene ragazzi, bene si fa per dire, purtroppo sono costretto a fare il funerale alla mia vecchia e cara lavastoviglie. Sono molto depresso perché, come sapete, io di solito non butto via mai niente, ma questa volta mi devo arrendere. Non tanto perché non si possa aggiustare, non sia in grado di aggiustarla, ma il costo-beneficio è troppo elevato. Ci sono troppi ricambi da acquistare e troppi difetti da riparare. Avete visto che abbiamo provato il motore, abbiamo provato la valvola, entrambi funzionano, però purtroppo il motore ha una perdita e tutte le parti in plastica, così come le parti in gomma, sono o cristallizzate o diventate troppo dure e non più performanti. Andare a dormire con una lavastoviglie che funziona e svegliarsi con un lago in casa non è una bella cosa.
Quindi quello che faremo è recuperare tutto il recuperabile per possibili altri nuovi progetti che ho in testa, che purtroppo il tempo è quello che è, e andremo ad acquistare una lavastoviglie nuova. Non so ancora che modello, che tipo, perché ce ne sono di tantissimi di tipi e di tantissimi modelli con caratteristiche tutte diverse. E quindi cercherò di scegliere quella più giusta, forse. E quindi ragazzi, alla fine vi farò vedere come si installa, almeno questo, visto che questa non si può riparare, non vale la pena ripararla. Quindi sono depresso, ma andiamo avanti. Ed ora facciamo un po' di recupero. Questo è il livellostato, che serve appunto per vedere il livello dell'acqua all'interno della lavastoviglie. Qui ci sono due viti che si possono regolare, può venire utilizzato per fare tante altre cose, appunto per controllare il livello di una vasca. L'elettrovalvola di carico acqua con il suo tubo. Il tubo di scarico, anche questo può venire riutilizzato. Condensatore antidisturbo. Spina di alimentazione, già pressata, può venire utilizzata per un elettroutensile che ha il cavo rotto. Resistenza per scaldare l'acqua. Una termocoppia, che era quella che serviva per vedere la temperatura appunto dell'acqua. Tutto il cablaggio elettrico che andremo a recuperare, perché parte dei fili hanno già il capicorda e il copricapicorda. La pompa di acqua dello scarico, che non presenta perdite, quindi possiamo recuperarla. I piedini regolabili, eccolo qua, che va infilato così. Tac. Se vi ricordate c'era una stina che andava dentro qui, faceva girare l'ingranaggio e faceva muovere il piedino. Eccolo qua, piedino posteriore. Anche questi possono venire buoni per qualche altro progetto. Qui andiamo a recuperare le corde che sostenevano la porta, le corde e le viti di registro. Anche qui sono due cordini in acciaio con le viti per tirarli. Le rotaie della cesta superiore, anche queste possono essere riutilizzate. Qui c'è la scheda elettronica. Qui ci sono altri LED che si possono recuperare. Qui recuperiamo l'interruttore della porta. Allora, questo è il dispositivo per aprire lo sportello, il detersivo, che potremo riutilizzare anche questo. Qui sotto c'è il dosatore del brillantante, che anche questo è un elettrocalamita, quindi riutilizzabile. Ecco qui la nostra ventola e tutto l'impianto elettrico, che è già dotato di capocorda e possono essere riutilizzati come spezzoni. Bene ragazzi, questo è tutto il materiale che abbiamo recuperato. Una ventola che era quella che serviva per asciugare i piatti, può diventare buona per qualche progetto. Qui abbiamo dei micro interruttori e dei LED. La pompa principale che era quella che perdeva, però il motore, eccola lì dove è la perdita, il motore si può ancora recuperare. La pompa di scarico, livellostato, condensatore di antidisturbo. Abbiamo una pastiglia termica, micro interruttori, quello della porta e quello del livello del galleggiante, le ruote, un solenoide, valvola scarico acqua, livellostato. Forse il pezzo più prezioso è questo, è la resistenza che scalda l'acqua. Eccola qua. Anche questa ho in mente di farci in qualcosa, vediamo quando. Molle della porta, funi che vanno collegate alle molle,
i piedini di livellamento con le loro aste di comando, eccole qua, e come ultima la scheda elettronica. Bene ragazzi, questo è tutto. Dimenticavo le guide della cesta superiore e eccola lì, la cesta superiore che è ancora sana, quella inferiore purtroppo è arrugginita. Bene ragazzi, anche questo video è finito, continuo ad essere depresso ma purtroppo non c'è stato niente da fare, le spese sono troppo elevate per la riparazione. Quindi avete visto, siamo andati a recuperare il recuperabile, tutti i pezzi che potranno servire per i nuovi e futuri progetti, purtroppo è il tempo che manca, non le idee. E volevo ricordarvi di attivare la campanella così sarete sempre informati di nuovi contenuti, iscrivervi al canale, mi raccomando che è molto molto importante per me perché aiuta a farlo crescere. Lì dietro c'è sempre il mio masticcers che vi aspetta e cosa molto importante, fate sempre i bravi.